Musica Ragazzoli prima di farvi godere questa entusiasmante reaction di questa bellissima partita del nostro Palermo Vi ricordo che ho iniziato a collaborare con Eneba da un paio di settimane Cliccate sui link che trovate in descrizione nei video anche in questo Oppure andate direttamente su Eneba.com Sito sicuro ed affidabile al 100% Mi raccomando utilizzate il codice Kundispa per avere un ulteriore sconto Io qui vi sto facendo vedere come acquistare Football Manager È tutto molto semplice Basta cercare ciò che volete comunque sul sito Troverete veramente di tutto Abbonamenti, FIFA Points, giochi e tanto altro Mi raccomando ragazzoli utilizzate il codice sconto Kundispa Approfittatele Siete pronti? Siete carichi? Foggia Palermo Sono in live su Twitch per seguirle insieme a voi Derby dell'amicizia Gemellaggio per noi Fate swipe up Comincia Foggia Palermo Grazie a quelli che mi stanno già taggando come Aurel Vi leggo la formazione Perché purtroppo sto rivedendo un qualcosa che non mi piace però Speriamo bene Giochiamo con Pelagotti A Cardi Somma Marconi Crivello Bro e Auger a centrocampo In avanti Canutè Luperini Floriano E Saraniti Daglie, daglie, daglie Campo bruttissimo Causa pioggia Sarà una bella battaglia secondo me Sarà una bella battaglia secondo me Niente minchiate Porca puttana Porca puttana Cioè raga Allora Posso sapere Somma e Pelagotti Cosa stracazzo Hanno fatto Si rischi no Porca troia Comunque il campo nonostante tanta acqua C'è la palla sembra scorrere tranquillamente Andri Bon Sesto mese insieme Tanti baci Grazie di cuore Bro cosa stracazzo fai Floriano Con la trivela per Mamadou Pala fuori Bro in mezzo Per Saraniti Pericolosi sti palloni Vanno bene Occhio Una zero foggia Tutto regolare Non era fuori gioco Non era fuori gioco Non ne parliamo Il pallone è passato in mezzo Cioè no raga vorrei rivederlo Ma il pallone siamo talmente sfortunati e sfigati Che il pallone è passato in mezzo alle gambe del centrale di difesa In mezzo alle gambe Allucinante Una zero foggia Da Andrea Non ho mai capito le uscite basse di Pelagotti Mamadou la mette in mezzo Saraniti non ci arriva Floriano Palo Saraniti Non ci voglio credere Non ci voglio credere Porca troia Porca troia Palo di Floriano Siamo vivi però Siamo vivi Siamo vivi Luperini secondo me deve giocare meno spalla alla porta Deve giocare più Deve avere campo libero avanti Deve vedere Ma Somma ha preso la tangenziale per andare su quel pallone Cioè quella arrivava dall'area avversaria La maggior parte sono quasi tutti i nostri giovani Che buco è mezzo Occhio al destro Porco Giuda Il destro di Rocca al trentaseiesimo Non ho parole Tiro quasi da fermo da fuori aria Eh Pelagotti va giù molto lentamente 2 a 0 foggia al trentaseiesimo minuto Pela poteva far di più Non lo so non mi sembrava così forte come conclusione Allucinante Mamma mia Rischiamo di prendere al quarantesimo il 3 a 0 Finisce il primo tempo 2 a 0 foggia Ho poco Ma una volta che fanno un errore ci va bene Ma che cazzo facciamo Cosa cazzo stiamo facendo Comunque terzo tiro e la terzo gol E' allucinante E il silipo no Butta i tutti dentro Stiamo perdendo 2 a 0 Ma santo dio Valente Corri cazzo valente Ma sei appena entrato Nico Pelagotti perché non esce e te la prendi Perché Valente Attenzione valente Valente Ma porco Vaffanculo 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 Neanche questi riusciamo a fare Neanche questi riusciamo a fare Neanche questi Ma vaffanculo Ma basta Ma basta Ma basta Dai Neanche questi riusciamo a fare Avanti la porta Finisce qua Dalla merizzata per il foggia 2 a 0 Forza Foggia e Palermo sempre Vi mando un abbraccio Bella partita Cattiveria giusta Purtroppo noi non lo abbiamo giocato No Non cerchiamo giustificazioni Per questa partita Non siamo scesi in campo Onoro al foggia che Lo ha fatto Foggia che è stato costruito In una settimana Foggia che avrebbe Tutte le scusanti del caso Noi no Non siamo scesi Completamente in campo